So che il percorso è stato molto duro Eppure sei qui a costruire questa magnifica famiglia Il signore ha un po' di ottimismo però Fra poco conoscerai a fondo la paura E cosa vuoi dire? Boom! Ti sei costruito una bellissima vita Piena di amore e di famiglia Io non ho potuto averla E chi se ne frega? Sei stato tu a rubarmela Il mio futuro La mia famiglia Ma ora io distruggerò la tua Pezzo per pezzo C'è un problema quando si ha una famiglia così grande Come fai a scegliere chi salvare? Vabbè ho sbagliato ma non potrete farmi questo raga Ciccio hai fatto la cagata adesso la paghi Un momento, un momento, ragioniamo Spettacolo raccapricciante Hai visto l'ultimo modello della Subaru? No non c'è il gvzz, c'è la manetta Ah ma hai preso la Subaru baracca Che cazzo vuoi? In un momento così tu c'hai paura dell'aereo? Non è solo paura, è terrore dell'aereo No caro, chi sa fare, sa capire Ma che cosa il proverbio è? È la vita, Giacomo Corini e Coccoloni Sì Sì